è qui per la bia festa? sei sveglio? non sembra! nuova mappa di rincine hanno fatto il nuovo segnale etica del parco e l'unione dei comuni sì sì abbiamo messo sia percorsi bici che percorsi... ci sono dei percorsi trekking allora questo ci abbiamo il ratoio trail bello scassato da nomad questo è il trail da nomad motta tutto curve c'è dei bei posti flow eccetera però comunque tantissime curve poi è il più vario cioè parte lente con curve poi diventa veloce qualche saltino e calimara simil motta un po più veloce viavi invece parte da di là ora la prima valente di riscaldamento perché qui c'è da farla casomai cerchiamo di dare un po di continuità nello scorrere eccetera però occhio motta e calimara le prime due entrate sono su radici abbastanza vicine questo mi ricordo un po di radici poi c'è un passaggio in mezzo a delle pietre sì esatto bellissimo Marco con la sua nomad intanto come vediamo il tallone destro suo è sempre un po altino quindi quando mi dice che perde il piede molte volte sarà adulto a quel motivo peso peso sei qui era bagnato andavi in terra frena frena prima e poi molla ora molla ora velocità ok vedi come acceleri allargalo bene ora vai su bene su alto frena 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 e quando puoi molla ok bravo questo tempistica perfetta c'è queste pozze all'improvviso viscido occhio allo spostamento del peso va controllato lì si è buttato troppo con la spalla in dentro invece lanca fuori anche fuori giù il piede buttala giù buttala giù bravissimo sei eletto questo è tanta roba leva ora leva ora leva ora eccolo lì ci stai prendendo gusto eh questa guida me la bene eh non sai le frenate dove sono schiaccia bene i talloni pam pam braccia braccia stendi braccio bravo non andare vedi sei troppo stretto entra più largo e esci più stretto show time dai con questo peso fuori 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 fu Lavoro fantastico adesso Non so se ti sono arrivate le sensazioni Però quando lo lasci lo vedrai da video Sembri insieme col motorino Morbido bravo Non ti sbilanciare col peso Frena prima Gambe stese Ok vai morbido sul salto Guardalo bene Ok Morbido qui Morbido braccia e gambe Muoviti di continuo Ok si pedala a sinistra Gran controllo c'hai sul dietro Però guidi un po' sporco Un po' tipo diavolo la Tasmania Mi sembra bene bene Mi sovezzo ti ha fatto prendere la confidenza della velocità Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti